Performance kit, lo metto o non lo metto? Ma sì, ma mettilo il performance kit Maggiore allocazione di CPU Sì, mandalo Ah, diciamo me Senti, lo vado a comprare io, basta Ora la strisciamo la carta Mica faccio il povero come Marza Ma in chat non c'è nessuno che lavora per game hosting Ci stanno scienziati, astronauti, stilisti, filosofi e economisti Così, mo non c'è un cazzo di tizio che lavora per game hosting qua dentro Ho logato, ho logato, ho logato Ho logato, siamo dentro, siamo dentro, siamo dentro Un applauso signor Ho logato Cosa devo fare? Con qual è ora la password di Multicraft? Sono su minecraft.gamehosting.it Slash pane slash index punto php punto di domanda R uguale site slash login Ora qual è il mio nickname? Login temporaneamente sospeso! Ah! No! Ma cosa chiamare Surry che è in Corea? È in Corea! Chiama Emerald? Chi cazzo è Emerald ora? Mi chiede adesso chiamo... Mo chi è? Mo da Surry a Emerald? No, Emerald, Emerald li fa proprio lui i server, eh? Io volevo solo andare in miniera Emerald lo conosco, Emerald lo conosco io, eh? Quindi Emerald, Emerald... È amico tuo? È un fratello? Sì, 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 è quel tizio che mi dava il team speak, a me l'ho conosciuto così Ma è quello che ha dato i server ai mates, eh? Sono logato, ho logato, ho logato, ho logato Siamo dentro Applauso, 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 signori Sì, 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 grazie, grazie Fai il jar? Allora, cos'è file jar? Valerio! Come si mette a Core? Da qua si mette? Oh, sì Sì, ma c'è difficulty, significherà qualcosa Oh, non mi piace, aiuto, fate qualcosa Come entro dentro il mio server? Perché ho pagato e non mi fanno entrare? Ah, aspetta, modifica Indirizzo al server, devo fare il server, due punti Devo aggiungere la porta, schiacciare su fatto Non è successo niente Aspetta che sta entrando, non fare danni, aspetta Sono entrato, sono entrato Sono entrato, regà Regà, possiamo scammare la roba qua Cioè, ci ha sponato qua vicino, possiamo scammaregli tutto Anzi, qua gli puoi pullappare pure la famiglia a questi Prendigli letti Oh, gli fottor pane, gli fottor pane Fottigli letti, che è la cosa principale Che cazzo vuole questa bambina? No, no, gli è brutti C'è un bambino che mi guarda male Voglio meno Regà, io mi sono scammato i letti peggio dell'IKEA Allora, allora, ci siamo Dobbiamo andarci a fare una tana da qualche paio Scammategli pure le torce Dove facciamo una tana? Qua vicino o ce la facciamo qui da loro? Ah, finalmente Ora mi sento nel mio habitat naturale, il nerd scavatore Occupiamo questa casa? Allora, io sto preparando la casa Io sto preparando la tana sotterranea No, regà, arrivano i mostri Eh, regà, io sto... non so come dirvelo Regà, io qua ho scavato, ho fatto un po' di roba Se mi raggiungete... Allora, 202 104 Regà, venite Sto mettendo le torce Dove? Non ho capito dov'è Ho trovato un po' di roba Anzi, trova il modo... Trova il modo per chiudere sta merda Perché io non so che cazzo fare Adesso si piccola giù Non si dà, non si dà dritto No, ma che cazzo è dorme? Come ho preso i letti, ahò Dobbiamo fare la cosa per il cibo Eh, ce l'ho io Ti ha piazza lì, fru? Io voglio... Quello azzurrino è mio Ma avete la mamma cavernicola? Scusami, ma ho preso i letti Cazzo è che è andato giù a tromba Ah, Emerald Ma sopra non chiudiamo? Lasciamo tutto aperto così? Regà, pio di mostri Regà, pio di mostri sopra Regà, pio di mostri sopra Io non ci vado fuori Regà, guardiamo prima che c'è troppo da Raga, io ci chiudo dentro Tappa, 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 tappa Ok, ragazzi Siamo chiusi dentro Regà, ho messo Ho messo la testa fuori C'era un'urda Io sto proseguendo giù, ragazzi Nel void Guardo il ferro PogChamp Regà, aspettate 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 che se scaviamo sopra Oppure che ci sia la La sabbia che ci casca in testa E ci fa danno Ma che cazzo dire Ragazzi, ma non ci possiamo Dopo espannere un pochino Che cazzo di resta c'è qui? Sono entrato qua sotto C'era lo schifo Sì, c'è puzza di sudore, regà Porco, due Ma quegli altri stanno scavando? Perché io sto facendo Un piano di espansione della casa Perché è veramente una merda Mi vado a trovare Allora, Marza Vuoi fare una cialde? Io so la spada di legno Ma non devi fare con me Io so fortissimo Ma va a far culo Va a Marza Facciamo così Se in dieci minuti A mezzanotte e un quarto Trovi diamanti Regalo di Cisab Stai scherzando? Vai Andiamo giù Apri F3 Apri F3 Regà, regà Ma venite su a dormire Scimmie Che qua notte No, no, no Non ti do Vieni Vieni Frusta, frusta Frusta Corri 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 Allora Regà Venite a dormire Che è una merda Se no Qua Stiamo dipinta S'accordo Dai che noi Non possiamo fare un cazzo Sopra Se muori Ti puoi spostare Frusta Un secondo Ragazzi sono nel panico Sto a mettere le scale Almeno così Almeno un attimino Per muoverci un pelo Più velocemente Almeno ci muoviamo Un pelo più veloci Dentro a sta merda Di posto Ma qui non possiamo fare Un piano di Evacuazione Così Frusta Che facci Chiudi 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 C'è quello che esplode E ma quel frusta Li ha fatti Frusta porco Due Chiudi Sta merda Corri Ci pensi Ci penso Ci penso Io Frusta Ma perché Cazzo È dovuto aprire Fatto Che situazione Di merda Ma sei scemo Te l'ho pure Lasciate Madonna Mi ha murati Vivi qua dentro Per colpa Di quelle scimmie La situazione È veramente Una merda Ma qua sotto Ma noi Non dovremmo Preoccuparci Del cibo Mamma mia Ragazzi Che vdm Pure di breve Ma come avete schiamato qua Pazzi Ma che hanno fatto Pagliando a vedere Ma che hanno fatto Un buco Fino Pagliando a vedere Un buco Verso la morte Ma non ci sono Ma qua dentro Spona merda Ma di qua Ma che cazzo Ma che hanno fatto Loro Sì Let's go Sono scemi Fucking Nabi Ma voi state scherzando Che avete fatto Questa cosa Da A me non c'è neanche Piccone in ferro Cioè ma io mi sono Ma io mi sono girato E ho visto lo schifo Estendi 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 Emerald Estendi Ma cosa estendi Estendi Il premuto Il coso Per Sì Perfetto Tranquillo Basta non lo lasci Ragazzi Mi sta mettendo ansia C'è altro ferro Più giù Ma è pieno di ferro Giù Siccome tu Abbiamo prima I diamanti Di loro Eh Sì Secondo me sì Se scendiamo Sì Va di lanci Non ti stai lanciando Vero No Sì Più o meno Dai no Fior Vieni Io non mi Non ci sono Ragambe Quanto cazzo Sono forte Oddio Sa cazzo Hai scavato L'acqua Eeeh No non la picchia L'enderman Sei morto Frate Non ho il piccone Allora Come devo tornare Hai triggerato L'enderman No C'ho i labislazuli Pure qua Io Cristo Come cazzo Si fa a fare il piccone Io Cristo Allora I blocchi in alto In orizzontale C'è al centro Il verticale Sembra tipo C'è il tranziano C'è Emerald Rega Che è la batante No Ho io il cazzo Ho io il cazzo Il faro di mardo Ragazzi C'è un creeper C'è un creeper Qui Che vuoi il panino Vuoi il panino E vaffanculo E' esploso E' esploso E' i panini Non ci ubia i vini Ma qua abbiamo trovato Una Che cazzo è Qua dentro E' la mia Era un diamante Fai attenzione Ti tira spati in mano Andiamo C'è un ragno C'è un pezzo di ferro Fatto da mardo E' il nero Crattato Da oltre No no Porebbero Quello da sciogliere Poi c'è lava Uno solo ne vuoi Non sai No penso mi servi Oh mio dio C'è la madonna di creeper Qua davanti Creeper Che è creeper E' quello verde Che scoppia Io l'ho chiuso Sono morti Creeper Prima madre ho trovato Prima madre ho trovato Creeper Sì ma aspetta che chiudo Sali su Hai trovatoci? Ho trovato della roba strana tipo Ti hai lasciato sopra Io non mi ricordo Come siamo entrati qua Te lo dico Per cazzo ci fai con loro Io non ho più pari idea Però io raccolgo tutto come sempre No con loro non ci fai in casa Ma sono pieno Via la ghiaia Via questo Aspetta aspetta sto levando roba Ok dimmi Che succede? Raga io non voglio la torcia in mano Prader ferro è freddo Ma brucia Mamma mia PogChamp Marza merda Non trovo il ferro Non trovo il ferro Non trovo il ferro Ti ho ce l'ho Ce l'ho me lo so fatta Ragazzi abbiamo tre di diamanti qua Però non so Dove buttare qualcosa Perché che cazzo vuoi? Ma te stai giocando con Usain Bolt di Minecraft Ma va ma Ma ci siamo avventurati assieme qua sotto Ragazzi Perché invece ho questo Te veri quanto cazzo di roba ho fatto Ma noi abbiamo Noi abbiamo trovato il dungeon E ci siamo buttati dentro A stecca Noi abbiamo trovato il dungeon Noi abbiamo trovato il dungeon